Le porte aperte, le chiuse, le finestre svegliate dal sole, il sottile rumore degli appartati cardini della notte, la luce delle belle parole sdraiate in giardino, la goccia d'acqua giunta da lontano che continua il suo cammino. Il giorno si stira come un fanciullo al termine del sonno. Le vuote crisali di dei nomi, appiccicate ai muri, lasciano cadere briciole sulla tavola, dove galleggia solitario il primo caffè del mattino. E non sono qui più litigi, padre. Non è qui che si fa la pace. La tosse degli anni, il fotogramma sgualcito di un sorriso, la presenza indelebile di una pezza appena malata, la felice malinconia della matita che segue le parole degli occhi, altri, mentre sbucciano un vago passato e un certo avvenire.